Azzolin Auto a Zugliano Vicenza. L'eccellenza in vendita di auto nuove ed usate, assistenza con officina propria e pagamenti rateali. Importantissimi i 3 punti oggi, però 2-0, 2-3, 6-3. Spiegaci questi momenti psicologici. Hai detto bene, momenti psicologici, perché anche col senno di poi, ma anche al momento la sensazione è stata che ci si è un po' persi da un punto di vista di concentrazione e per fortuna siamo stati bravi in spogliatoio a riprenderci e le cose sono andate bene. Ora la fase preliminare di Coppa Italia è sicura? Sì, intanto chiaramente è una gran soddisfazione, anche non attesa all'inizio della stagione. E poi altri punti, sarebbe ancora più bello fare i punti nel derby. Il buon 2019 li facciamo con Gloria Prando, ripercorrendo quest'anno 2018, iniziato in una certa maniera, con i play-out perfetti, vinti, e quindi ci siamo salvati. Poi questa stagione che fino a qui posso dire che è veramente al top. Sì, abbiamo concluso in crescendo la scorsa stagione, salvandoci con degli ottimi play-out. L'obiettivo quest'anno è leggermente diverso e lo abbiamo dimostrato fin dall'inizio. L'inizio del campionato per me è più che positivo, sono contenta e orgogliosa della mia squadra, stiamo lavorando tanto e i risultati insomma non sono un caso. Oggi hai realizzato un gol dal mio punto di vista decisivo nel momento che bisognava proprio segnarlo. Sì, decisivo o no, il secondo tempo siamo entrati con un altro atteggiamento, si è visto una squadra, siamo state più cattive e aggressive fin dall'inizio e dovevamo segnare, l'abbiamo fatto, abbiamo ascoltato il mister tra il primo e il secondo tempo e sono contenta. Siamo con Sara Ituriaga, tanto domenica prossima c'è il derby con il Braganze, al momento ti lasciamo in pace perché sennò dici quelle solite 3 parole tue, ti lasciamo in pace. No, volevo che ci spiegassi il gol che hai fatto oggi, è una perla tra le tue tante perle di quest'anno e anche dell'anno scorso, cioè della stagione scorsa. Grazie mille, un bel gol, sì. In un inizio, sono sincera, secondo me pensavo che la inviavo all'angolo del muro, però poi ho toglido un po' più piano perché sennò veramente la inviavo lontano e fortunatamente io credo che la fortuna esiste poco se non volere e fare, allora è entrata è un gol in più e poi secondo me è servito anche un po' nel carattere della squadra per riprenderci perché ci eravamo persi un po', innervositi un po' e alla fine conta questo, vincere. Anche a te chiedo di questo 2018 passato a Gresignano, hai praticamente iniziato a giocare nel 2018 perché eri infortunata, che anno è stato per te e cosa ti aspetti dall'anno prossimo? Guarda, si mi mette la pelle d'oca e mi emoziono perché questo 2018 è stato molto speciale a livello calcistico perché volevo riprendermi più forte e tu lo sai e la squadra lo sa. Mi sono ripresa più forte secondo me e poi siamo riusciti a salvarci, che era l'obiettivo. Ho fatto un bellissimo ambiente di squadra, un bellissimo gruppo, ho delle amiche, mi sento a casa e penso che una sensazione migliore di quella non c'è, allora molto bene. Poi se faccio la valutazione generale del 2018 per me calcisticamente è perfetto. Olympus, squadra in crescita nonostante la sconfitta di oggi. Oggi tra l'altro una partita molto particolare, 2-0 Grisignano, 3-2 Olympus, poi nel finale il Grisignano ha avuto la meglio. Raccontaci come hai visto questa partita. No, sono molto soddisfatto del primo tempo delle mie ragazze perché abbiamo iniziato, dopo 2 minuti stavamo sotto di 2 gol e mi è piaciuta la reazione di tutta la squadra e siamo rimasti in partita e abbiamo ribaltato il risultato, potevamo anche
andare negli spogliatoi con un margine più ampio. Il secondo tempo invece non sono per niente soddisfatto, perché purtroppo stiamo lavorando sulla concentrazione, sugli episodi che possono in questo sport sono determinanti, e abbiamo preso un gol su un fallo laterale perché parlavamo con l'arbitro, poi abbiamo cominciato ad innervosirci un pochettino. Invece in questo sport finché non finisce la partita bisogna stare concentrati, e lei, il Grisigliano, ha preso in mano la situazione, è andata in vantaggio 4-3, ha ribaltato il risultato. Abbiamo avuto una clamorosa occasione con Arianna Pomposelli per fare il 4 pari, e sul ribaltamento dell'azione sono andate loro 5-3. Ho provato a uscire con il portiere di movimento, ma ormai la partita a quel punto era compromessa. Azzolin Auto a Zugliano Vicenza. L'eccellenza in vendita di auto nuove ed usate, assistenza con officina propria e pagamenti rateali. Diagnosi computerizzata, pulizia iniettori diesel e benzina, pulizia impianto di climatizzazione, ricarica clima. Riparazione cristalli, vendita ed impianti autoradio. Montaggio gomme e fornitura cerchi di vari modelli e misure. Revisione auto e bollino blu. Azzolin Auto è in via Libertà 22 a Zugliano, in provincia di Vicenza. Visita il nostro sito www.azzolinauto.it.